Il Panegirico di Filippo il Bello È il Filippo pacifico e felice che abbiamo celebrato finora. Piaccia al cielo che questo duri per sempre e che per sempre sia lungi da noi il momento di cantare le tue abilità di stratega. Filippo, preferiamo godere della tua felicità che avere prove della tua audacia. La gloria che hai ti basti e questo basterà anche a noi. Non desideriamo con tutto il nostro cuore nessun altro successo. Puoi essermi sicuro, ti preferiamo pacifico più che vittorioso. E questa preferenza è tanto forte perché la pace sempre vince sulla guerra. In tempo di pace le arti sono in pieno sviluppo, i buoni studi sono fiorenti, il rispetto delle leggi è assoluto, la religione progredisce, la ricchezza aumenta, le regole morali sono rispettate ovunque. In tempo di guerra questi beni vengono distrutti, sono tempi di decadenza, di confusione generale ed assieme ad ogni specie di calamità la lebra morale si abbatte dappertutto.